Ma che vuole il cutuletta? Te faccio me, te, a piangere Diego T'ho rotto il culo, t'ho rotto il culo Diego Guarda che sta coreografia che è Vediamo la squadra titolare schierata dall'allenatore della Roma Hanno scelto di usare un 3-4-3 di stampo ottersivo C'è pressione su di lui Kane Chadli Spezzato tempestività di quasi Intervento Perotti Perotti Gieco Ha intercettato bene il passaggio, non ci voleva molto Ericsson Chaslini Attenzione Ericsson Ottimo l'intervento del portiere Il portiere con sicurezza Chaslini Lorenzo Florenzi Gieco Qui esagerano con il tiquità che finiscono per regalare il pallone agli avversari Bravo ad accettare questo pallone, non era facile L'intervento del pallone agli avversari Vertonghen Danny Rose Kane Intervento palloso Gara subito Mamma mia c'è giro dei fatti di cacca Saltano gli uomini in barriera Oh bello di nonna Perdono il possesso del pallone La vela Pianic Massaggio che non era certo tra i più precisi Questo ha cevolato il suo intervento Attenzione al tiro E c'è la presa sicura del portiere L'appoggio di testa al compagno Prova a sorprenderlo Pallone che trova il palo Palla ancora buona Piangi Diego Va con i pugni il portiere Prova la botta Tiro Murato Prova a intervenire in scivolata Se ripartirà con una rimessa laterale Chadlin Tocco orizzontale Cerca la rete Il portiere Dice di no Prova il cross Ha calibrato malissimo il cross E la difesa ha avuto vita facile Intervento falloso del calciatore Giano Rosso per l'arbitro E dunque punizione contro la Roma Dani Rose E da indietro il compagno Non è facile trovare spazi Ci provano con la circolazione di palla Palla fuori Sarà rimessa dal fondo El Sharauli Chadlin Ericsson Occhio al cross Con i pugni Allontana Gran tiro Io con la ferigna di mamma Oh Beh Oddio Mohamed Mohamed Oddio Ma è tanti che Tanti che Ma là che faccio? So sul cimera Ma che tanti che Già sappiagno Mamma mia Quanto piangono L'uscita Le portiere Mi sono sentiti Fino alla porta furba Lottano per conquistare il pallone La mela Spave flow Bocchini a mano Ah ma poi Perché è pure un coleroso Di merda Non si capisce L'immigiatività Sarà calcio di punizione Contro la Roma Chi si sta scagliando? Mio Trove di barriera Per bloccare il tiro Murato dalla barriera Hanno perso Patti Controlla il possesso Del pallone Chadli Aspetta l'arrivo Dei compagni Nainggola De Belen La nuova diligenza americana Con il presidente James Pallotta Ridata entusiasmo Una tifoseria Che chiede Ecco il tiro Grande parata Grande riflesso Super qui Lascia nel cavo Dai lascia la signora Che finisce in corno Il tiro vede Dario Si impegna E finisce lontanissimo Peggio schifo Un po' Dei compagni E' un po' E' un po' Peggio schifo Un po' Dei compagni E' un po' E' un po' E' un po' Del pallone Calcio in angolo Portiere sicuro Sulla traiettoria Alderweiler Ci saranno da recuperare Tre minuti Come mostra la lavagna Del quarto uomo Sala Kyle Wolfer La vena El Sharaldi Astag Del Donizani Questo non fa lui Eriksen De Bele Ottimo il secolo E l'apri Trovando a tutti C'è una tossina strana Stavano pure un po' Disless C'è un po' Qualche indicato Ma tu stai La vinco io Ma la vinco io Oddio E la Roma A battere il calcio D'inizio della ripresa Complimenti Non mi fanno La Roma è disturbata Dove la rompere Sulla Diego Su Non era fallo C'è lì Hanno provato a sfondare Per via centrali Ma sono stati Per D'argomento D'argomento Nainggolan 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 Davanti alla telecamera Per Diego Non lo basta Lo giunto Perché Ce n'è spettacolare Dio Mezzo ai difensori Tu dormi Nainggolan Dal Belgio Con furore Ha freddato il portiere Con questo tiro di precisione All'angolo Splendido Hanno aperto le marcature Con questo gol 1-0 Baragna Petri E io Ha fumato E rispattato Eriksson Ripatte il difensore E il shout out Guarda Tu madre Perché c'è la bocca piena Non può parlare Se no ti facevo sfrillare Spezzato bene qui Il gioco avversario Hanno recuperato palla Nella zona mediana Nel campo Nainggolan Florenzi Sala Calcio di punizione A favore della Roma Dunque Oddio Diego Oddio Oddio Ma che gol ho fatto Diego Che gol ho fatto Diego Hanno sofferto tanto In questa partita Ma hanno comunque Trovato il gol Sì Non si sono affacciati Molto spesso Nella necessaria Ma non hanno sbagliato C'è sta una sua Ecco il gol Vediamo anche Da quest'altra Angolazione Cioè Questo è Questo è Hashtag Piangi Diego Che voglio creare L'hashtag Piangi Ha recuperato il pallone Senza difficoltà Oddio Un da zitto Coleroso Dembele Restituisce bene Il pallone Kane Passaggio che non era certo Tra i più precisi Questo ha Acevolato il suo intervento Lamela Pianic Banna Banna Assuma dunque L'azione d'attacco Palla buttata via Ha intercettato bene Il passaggio Non ci voleva molto Walker Kane C'è la frateria Per andare E c'è la rete Del Tottenham Un sensato Questo gol Non finisce affatto L'ottima prestazione Odierra Del portiere avversario Assolutamente no Pierre Senza Le sue parate I gol Potevano essere Molti di più Il punteggio adesso Questo Questo non è fallo Io lo rifaccio Ha riconquistato il pallone Con un intervento Ottimo Kane Che stiamo usiamo Spiazzo Occhio al cross La vela Credono ancora Nella possibilità Del parere Kane Ericsson Sala Panettiere 75 Forza Ericsson Grazie Grazie Kane Intervento Eficace El Sharawi Eeeh Pronto Geku Geku A spazio Prova Respinge Il difensore Pallachie Ectoliter Kyle Walker Dembele Nessun dubbio La punizione per gli Spurs Walker Tembele Conquistano un buon pallone Al centrocampo Buono il recupero Possono ricominciare Si fa spazio Prova a sottrenderlo Grande intervento Del portiere Si riparte col calcio Ad angolo C'è l'intervento Di pugno Intercettano bene il pallone E provano a ripartire Attenzione a tiro Geku Mancano pochi minuti Alla fine Partita che può ancora Regalarci molto Riesco a malapena A sentire la mia voce Perché il pubblico di casa Sa che questa Può essere la svolta Della gara E la quantità di decibel È cresciuta a dismisura Stanno letteralmente Trascinando La loro squadra Verso il gol Cambierebbe il risultato Ha spazio per tirare Il portiere Dice di no Fade finale della gara Occhio a questo calcio C'è a tentare Scazzate da fuori aria Alla mia merdaccia Sicuro Impresa Il portiere Adesso mi manca Della partita Amito ferma il gioco Punizione contro il Tottenham Eriksen Eriksen Paroma portando via il pallone Sada Quarto uomo Esibisce la lavagna Tre minuti di recupero Negola augmenti di ripatar O, oh, oh, oh Oh, oh, oh Oh, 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 oh Piangi, bieghi, bieghi Pro how the Super hectic Crasse Getter del gol per insaccare sulla ribattura Ericsson ed è gol siamo arrivati a dire siamo arrivati a dire il gol e si metta la sfida adesso manca poco ci proveranno, non possono far altro crede al cilare siamo ormai allo scadere ma questo gol potrebbe riaprire l'interno 3 a 2 partita molto spettacolare allora volevo dedicare questa vittoria a tutti i miei sostenitori a tutti quelli che hanno seguito l'hashtag Diego che piange alle amiche della panetteria della pasticceria Steve Catruv della Basilicata e ricordate anche quando la vita non vi sorride e tutto vi sembra una merda pensate che c'è sempre un Diego che piange dietro di voi, non lo dimenticate mai è importante grazie a tutti grazie ojo no grazie a tutti ha